de la mía epidermidera. Intercetto ogni impercettibile filamento che si ostina a riprodursi dopo ogni depilazione. Io non disprezzo il velo esteso e compatto degli animali, il pelame di cui sono ricoperti per evitare la dispersione del calore, le loro lane ricciute fino alle grandi setole dei pachidermi, agli aculei delle strecce, tutti quei peli sensitivi e innervati, tutti quei manti pigmentati. Io mi sento sorella del ghepardo e del tarsio e dell'ardimentosa mangusta. Agli spostamenti di specie e questa povera cosa che ci rimane del nostro antico mantello che mi fa orrore, queste apparizioni di rari peli estenuati abbarbicati ormai qua e là e concentrati soltanto intorno alle nostre scatole craniche, nostre piaghe ed escrescenze genitali, al foro dell'ano, al posto di quel pelame che ci ricopriva compattamente tutto il volto e i suoi lineamenti senza costringerci a queste stupide smorfie di espressione elaborate e sulle quali poi abbiamo costruito tutta una impalcatura psicofisica della vita umana e delle sue proiezioni culturali e mentali. Io li svello inflessibilmente dalle loro sedi, li sradico sin dalle zone sprofondate nel derma, alla radice. Io sono la donna che vi accoglie in questo nuovo viaggio. Io sono la prima creatura che vi viene incontro con la sua epidermide levigata, increata. Conosco ogni millimetro della mia epidermide perfettamente levigata, denudata. Mi getto nella massa pulviscolare dell'aria con le linee del mio corpo in penetrazione totale.